Ciao a tutti, ecco un nuovo tutorial ispirato su Minnie Mouse, ovvero la fidanzata di Topolino. Se siete interessati in sapere come ho fatto, seguite il tutorial. Ciao! Dopo aver protetto le mie unghie naturali, ho steso a due passate questo bellissimo smalto color play, che veniva insieme alla rivista To Style. Vi metto qui il link. Un smalto bianco e un pennello della punta sottile, così lunga, andrò a ricreare le mie linee. Si fa così, prelevo un po', sono tante maniere da farlo, io adesso lo farò così. e andrò ad appogliare il mio pennello e tiro giù. e lascio asciugare. Con lo smalto nero e un dotter andrò a fare il mio disegno. faccio un cerchio e le orecchie. Lascio asciugare. Per il dito annulare farò lo stesso, però cambiando i colori. con lo smalto giallo andrò a fare il fioco. Farò una X. e riempio i lati. e poi al centro andrò a mettere un punto bianco del mio fioco. Lascio asciugare. Aplico il top coat. E la mia nail art è finita. Non ne pensate di questa mia nail art. Vi rimando al prossimo video. Un bacio dopo. Ciao!